guarda guarda che ha fatto quel pazzo senti Sol, Carmine Falcone è morto lo raccomando io, prendo io le decisioni i Falcone si leccano ancora le ferite sono distratti e noi ci prendiamo i loro affari mio padre è morto da una settimana vuoi prenderti quello che è mio? sono la figlia di Don Falcone ma lui è morto la famiglia pensa che io sia a pezzi ma non sono a pezzi io e te ragazzo ci prenderemo quello che secondo noi ci spetta perché nessuno ce lo darà non senza combattere linguino tu lavori per la famiglia fai quello che ti dicono mi rifiuto di farmi mettere ancora da parte da questi vecchi ora prenderò io da loro e li voglio vedere in ginocchio cos'è che vuoi veramente os? quello che voglio erradere al suolo quell'impero sai os tutti ti sottovalutano ma io no ho sempre saputo che sapevi fare di più ho sempre saputo che sapevi di più